È la serata di Javier Zanetti, sulla fascia di capitano un numero 476. Sono le presenze in maglia Inter dell'argentino che contro il Catania eguaglia Giacinto Facchetti. Un Inter aggressiva fin dalle battute iniziali. Quarto minuto, Eto'o ruba palla a Silvestre e si invola verso Campagnolo, preferito ad Andujar. La palla a Snyder che anziché tirare cerca il passaggio di ritorno ad Eto'o. Poi l'olandese si incarta e in qualche modo la difesa catanese riesce a sbrogliare. 14esimo, sul pallone Muntari, il cross per Eto'o che non tocca, Campagnolo immobile, 1-0. Sulle Muntari, primo gol stagionale, Inter in vantaggio, Inter che fa riposare Samuel in tribuna e Stankovic in panchina, giocano Cordoba e Vieira. Il Catania che a Morimoto unica punta si vede con Carboni, destro deviato da Giulio Cesar. 28esimo, cross di Muntari, Capuano salta a vuoto, Vieira controlla e si coordina, traversa piena. 31esimo, punizione Inter, Balotelli e Snyder nei pressi del pallone, il destro dell'olandese, 2-0 per Wesley Snyder, secondo gol in maglia interista. In chiusura di tempo, contatto nell'area del Catania fra Spogli e Balotelli, Giannoccaro non fischia. Con il montaggio di Christoph Glier andiamo alla ripresa, Ledesma per Viaggianti e Mascara periscono nel Catania, Catania che ha sempre in Carboni il tiratore più pericoloso, stavolta però il suo destro termina sul fondo. Al quarto d'ora altra punizione di Snyder, Campagnolo con i pugni, Eto'o cerca la soluzione di testa, palla che sorvola la traversa. Al 19esimo contropiede del Catania affidato a Morimoto, Cordoba non fa complimenti, intervento duro ammonito, il quarto dopo Spogli, Zanetti e Carboni. Azzori getta nella mischia anche Plasmati, fuori del vecchio, e Plasmati, 38esimo, costringe Giulio Cesar al fallo da rigore. Sul dischetto Mascara, palla sotto la traversa, il Catania riemerge dopo una partita in costante apnea. Non c'è più tempo però per andare a caccia del pareggio, Eto'o anzi sfiora il 3-1, vince l'Inter e tiene a distanza la Sampdoria.